10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, sinistra 5, sinistra 5, 30, sinistra 5, 50, sinistra 5, lunghina fino staccionata, sinistra 5, lunghina fino staccionata, 20, destra piena, 20, stai a destra, 60, dritto, accenno destro, lascia per, destra 5, meno no, 20, sinistra 5, meno corta, sinistra 5, meno corta, 20, sinistra 5, meno taglia corta, subito, destra 4, corta lascia, in sinistra 4, tieni, cortissima, destra 4, taglia corta, per, sinistra 4, corta 20, sinistra 3, tieni corta, in, destra 4, meno, destra 4, meno, 20, destri, sinistra 3, più, tieni interno, tieni interno, 20, stai a destra, taglia in destra e sinistra piena, 30, destra 4, due tempi, due tempi, 40, accenno sinistro, al rosso chiude 3, più, accenno sinistro, al rosso chiude 3, più, 20, destra, sinistra, dritti, 30, destra 5, lascia, per, destra 5, meno corta, lascia, per, tornante destro, 30, sinistra 5, taglia lascia, sinistra 5, taglia lascia, in sinistra 4, taglia lascia, per, tornante sinistro, tornante sinistro, subito, destra 4, lascia, destra 4, lascia, subito, destra 3, destra 3, 50, dritto, tornantino destro, tornantino destro, in sinistra 3, lascia, per, in, sinistra 4, taglia lascia, sinistra 4 taglia, taglia lascia, in sinistra 5 lunghina lascia, per sinistra 4 tieni sporca, subito subito destra 2 più, subito subito destra 2 più 30, sinistra 4 taglia tieni corta, subito destra 4 corta 30, ritarda sinistra 3 meno lascia, subito tornantino sinistro, subito tornantino sinistro, subito destra 3, 40 dritti, al rosso, destra 5 meno, lunghina tieni, lunghina tieni, per sinistra 3 meno, sinistra 3 meno 20, tornantino destro, tornantino destro 40, tornantino sinistro, tornantino sinistro in destra piena lascia, destra piena lascia, per destra 4 tieni, destra 4 tieni, subito sinistra 4 meno tieni, subito destra 3 lascia, per ritarda poco, sinistra 3 più, sinistra 3 più 40, dritti al rosso, sinistra 2 più lascia, in, destra 5 meno lascia, destra 5 meno lascia 20, tornantino destro, subito sinistra piena lascia, in, sinistra subito ritarda, destra 3 sporca, per sinistra 4 corta, sinistra 4 corta 30, destra 3 più taglia tieni, in, sinistra 4 lascia corta, in, ritarda sinistra 4 chiude 3 più, lascia, per sinistra 2 più sale, subito inversione destra, 30, sinistra 4 chiude 3, sinistra 4 chiude 3, 20, destra 4 taglia, 30, destra 4 taglia, 30, sinistra piena lunghina lascia, per sinistra 5 taglia sporca, subito destra 5 più, 3, lascia in, sinistra piena, chiude 3, lascia in, sinistra piena, 30, ritarda poco, sinistra 4, sinistra 4, 30, sinistra 3 corta lascia, in, sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, lascia in, destra piena, 50 taglia, arrosso, sinistra 3 cortina, 30 taglia, in, sinistra 5 più, corta lascia, in, sinistra 5 taglia, subito destra 6 chiude 3, tieni, chiude 3 tieni, in, sinistra 5 lascia, chiude 3 più, subito, destra 5 corte, 2 tempi, lascia, in, sinistra destra piena, sinistra destra piena, chicane tra destra, calza e attenzione, 40, dritti, allo specchio, sinistra 3 lascia, sinistra 3 lascia, 40, addossati, ritarda, destra 4 più, lunghina tieni, lunghina tieni per sinistra piena, per sinistra piena, 20, ritarda, destra 4 tieni, subito sinistra 3 più, tieni, subito sinistra 3 più, tieni, per destra 4 taglia, destra 4 taglia, 30, ritarda poco, sinistra 4 corta lascia, sinistra 4 corta lascia, per, sfiora sinistra taglia, destra 4, 30, destra 4, 40, ritarda, destra 4 meno, tieni, subito sinistra 4 taglia, lascia, sinistra 4 taglia, lascia, per, sinistra 5, 2 tempi, sinistra 4 taglia, lascia, per, sinistra 5, 2 tempi, 30, dritti, sinistra 4 lascia, per, sinistra 4, 20, accenno destro, destra 5 chiude, accenno destro, destra 5 chiude meno, taglia tanto, 30, al birri ritarda, destra 2 più, tieni, subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, 50 addossati dritti, ritarda poco, destra 4 taglia, lascia, 30 destri, ritarda poco, destra 4 taglia, lascia, 30 destri, al rosso, ritarda, sinistra 3, tieni, subito subito tornante destro, 20 tieni, in tornante sinistro, tornante sinistro, 20 taglia, 20 taglia in destra 5 lascia, al rosso, sfiora sinistra, subito destra 4 meno, destra 4 meno, subito sinistra 3 più, taglia tanto, 30, destra in sinistra 5, tieni, per, destra 3 scende, destra 3 scende, per, inversione sinistra, inversione sinistra, 30, stai a destra, stai a destra, in sinistra 3 apre 4, per, sinistra 4 corta, subito destra 4 cortissima, destra 4 cortissima, 40, per, inversione destra, 30, al rosso, sinistra 2 più, tieni, in ritarda, destra 2 più, tieni, per, sinistra 3 taglia, tieni, subito, sinistra 3 taglia, tieni, subito destra 3 corta, 20, destra 3 taglia, subito sinistra 4 taglia, tieni, sinistra 4 taglia, tieni, subito destra 5, al rosso più, 4 taglia, scivola, lascia in, sinistra 5, taglia scivola, lascia in sinistra 5, 20, sinistra destra 5 taglia, subito sinistra 5, subito destra 3 tieni, per sinistra 3 no, per sinistra 4 tieni, per ritardo destra 3 meno tieni, subito sinistra 4 corta lascia, per sinistra 3 no, sinistra 3 no, 20 ritarda poco, destra 3, tieni, subito, sinistra 3, tieni, subito, destra 2, più, più, tieni, subito, sinistra 3, taglia, 20, destra 3, corta, 20, sinistra 4, taglia, subito, subito, destra 3, per, sinistra 3, sinistra 3, 20, ritarda, sinistra 2, più, scivola, 20, destra 3, più, lascia, destra 3, più, lascia, per, destra 4, taglia, subito, sinistra 5, chiude, 4, sinistra 5, 20, tornate sinistra, scivola, per, destra 3, tornate sinistra, scivola, per, destra 3, destra 3, taglia, 20, sinistra 4, taglia, corta, 20, ritarda, destra 2, più, lascia, scivola, in, sinistra 5, subito, destra 5, 20, inversione destra, scivola, tieni, inversione destra, scivola, tieni, subito, sinistra, destra, tieni, sinistra 3, tieni, per, sinistra 2, più, 30, dosso, dritto, 6, a destra, dosso, dritto, 6, a destra, 30, destra 4, più, lunghina, chiude, subito, subito, sinistra 4, lascia, subito, sinistra 2, più, 30, al rosso, sinistra 4, taglia, subito, attenzione, destra 5, lascia, scivola, destra 5, lascia, scivola, subito, destra 3, scivola, destra 3, scivola, 30, ritarda, sinistra 2, più, tieni, subito, subito, tornate destro, per, destra 5,